Doma, sei da qua. No. Rupo io su te, io che la vedo? Eh. Eh, no. Che no, io lo credo. Ah, per chi le ha re. Oh, è un po' che è un po' che è un po' che è. Oh, è una bella. Eh? Oh, è andata lì per mollo. Adesso, è andata lì per mollo. Adesso, è andata lì per mollo. Quanto parte? Quanto parte? Quanto parte? Quanto parte? No, non so, delica, per non romperci per noi.